Mi sono messo a tutti i diritti e ho detto che ho visto un po' di terra. I'm a motylem, un urogliwym owadem con scrimi, dzięki a quattro latere in powietrza. I'm molto laciuta, perché solo pesce 0,5 grammi. I vivi solo con lato e l'osno, perché sono molto urażliwa e zimno. Mi piace munti, a la uova ho kwiaty. I'm a motylem, un delicato e coloro. Un pochorone, in cui non mi sono ancora. Il giorno è finito e ancora bisogna siungere qui e qui. Ciao, ciao. Grazie a tutti. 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 Ciao, sono Patrizia. Grazie a tutti. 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 Ciao. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.